Craccato, craccato, bianchissimo Pusciò un altro team, pusciò un altro team Il team fatto, però c'è un altro team nuovo, crash, crash Ah ma qui c'erano tre team di cui due nel bush Mi sento anch'io carica oggi Torno indietro, ma qua la rischio tantissimo Allora regà, la regà l'avevo clappato questo qui Non potete scappare Hanno preso posizione, guarda, hanno preso posizione Volevo trovare un pompa singolo Ah me l'hai pingato, ma sono una coglione Te l'ho anche pingato infatti Sì te l'ho detto, te l'ho pingato, minchia Più di questo che devo fare, me lo devo inventare Forse me la devi canticchiare tipo C'è un pompa per terra Porco e mannaggiala Ah non si dicono, certe cose Oh c'è uno che padda Dove? Non lo so, c'è la nebbia Mi sembra di straminare Perché qua c'è un pad E mi dà infatti che c'è uno che vola Minchia se lo trovo di giro lo disintegro Quanto è vero Dio Vedo ancora l'icona di uno che vola Stai rebuttando? Dove rebuto qui? Quello in spiaggia, lì in mare Che cazzo è? E il mini v-shield qui Eccolo, eccolo Noccato quello appena arrestato Tentatevi di tutto a quell'altro Craccato, craccato, bianchissimo Vai Amaro Ah, pusho un altro team, pusho un altro team Cazzo mi spara un altro team a me Ok arrivo Noccati? Il team fatto Però c'è un altro team nuovo Fresh, fresh Sì, anche da dietro E non vorrei che venissero con Spider-Man Allora mi avete rotto là Veramente quello che non ho Sapete cosa che non ho? Il cazzo Interessa? Anche da sinistra, more C'era un altro team Sì, lo vedo Oh, Cristo della Madonna Mi ha fatto cadere Aspetta Oh, distrutto Cacato, more One-shot Vieni, vieni One-shot qua More È veramente one-shot Cazzo Faccio il giro Aspetta Moshio con il team di dietro però Ok Disintegrato Morto Fatto Ucciso l'altro Madonna Quanto sono forte Uno l'ho ucciso Devo caricare Boxato Da me Arrivo, more Non è Non è di tale Che cosa C'è boxato Amore, lo scopo Non hai capito Mamma mia, ragazzi Proprio Questo qua, ragazzi Era proprio a pecora Sembrava veramente La mamma di Filippo Oh, c'è uno nel bush Senti? C'è uno nel bush? Sì, sì Fidati Allora, la domanda è Quale è il bush? Quello questo qua sotto Due Due, more Tutto Fatto C'è l'altro, more Mi devi dare una mano È qua Eh no, mi finisco Non credo Non è vero Non è vero Ci sei tu No Ti ho tirato la splash Non ci posso credere No, dai Non è vero Questo qua Se forse Porco Dove che mi sia fatto Ma veramente Ah, ma quindi C'erano tre team Di cui due nel bush Vabbè Non commento, ragazzi Che C'è Che sfiga qua Dei botta pedali Erano E sono riuscito a morirci Perché mi ha tirato Una stenga in faccia A culo Qua c'era il bug Per restare tipo di qua Se non sbaglio Ok Vabbè Imparazzare No No Devi andartene Oltre i scopi Amore La più forte Sei tu Un cavaliere di merda Con la mitraietta Sbagliati Sbagliati Mh Mh Tenta che questo Sotto Sì, ma l'hai visto Tanto Bella, bella Cattiva Ok Ok, ma l'hai visto Una fila Bravissima, ragazzi Bello, bello, bello Si restalo Dai, coglione Ma sono in fire? Mi sento Anch'io carica oggi Ma siamo carichissime Ti giuro Se avessi Avrei già un'erezione Però purtroppo Cioè, purtroppo Vabbè, per fortuna Ragazzi, ma che cazzo sono oggi? Un cazzo Tranquilla Te non ti riesco, amore Fa uno tanto Chill Allora, facciamo una cosa Mi devo tirare le splash Tu hai i medikit? Sì, tranquilla Allora mi tiro le splash Per i fatti miei Appena vieno a lootare qui Se ti serve loot Che lì è pieno Ti lascio qui Ti metto un ping proprio fisso Ma volevo C'è il pad qua C'è proprio il pad, se vuoi No Team Devo scappare Scappo come Come una bastarda Dai, farla da malimitti, dai Chiamano spider girl Che c'è? No, spider man Ah? No, ma io qua morirò Torno indietro Ma qua rischio tantissimo Devo boxarmi? Devi uscire da di qua No, ma devo mettermi qua Mi serve una mano Mi sto forando col barile Oh, peccato Va bene, va bene, va bene Scusami Sono arrivata per aiutarti No, no, va bene, va bene Madonna, regà L'avevo clappato questo qui, eh Orco Dio Mica Avevo le lacrime I pianti dei bambini I pianti dei bambini I pianti dei bambini Prendo la carabina Ma hai cure per me? Amo, non ho nulla io Sto messo proprio un po' dog Cazzo L'hanno già pushati però L'hanno già pushati, eh Oppure sì, ce l'ho, ce l'ho Sentatele d'aura 40 d'aura di nuovo Rotto Spider-Man Ma non mi interessa pusharlo È giusto per rompergli un po' il cazzo Perché ve lo rompere le palle Spider-Man, dietro di te Dove? Arrivo 21, blu È lì Entratele in testa 22, 22, craccato È bianco Dietro la roccia Entratele, craccato di nuovo Bianchissimo Di sotto, cioè Mamma mia E le portami per aimbot Arrivo Te lo prendo Rotto Spider-Man Craccato, di sotto 18, 18, white, amore Non potete scappare Un attimo che lo do qua Sì, infatti c'è anche la garabba Vieni Mi piazzo L'ho distrutto quello lì, eh Ok Mi piazzo sopra Devo caricare però Mi piazzo giù uno Aia Craccato il mio L'altro io ho fatto 21 Sto caricando l'arma Il mio box Il mio box Il mio box 29 Craccato No, ce l'ha fottuto Ce l'ha fottuto Anche l'altro era one shot Vabbè Ma comunque Perché scappano sempre con uno di vita questi Ma basta spararmi Fra, hai rotto il cazzo 40 blocco quello che mi sparava Risfidami Cristo Dio È sotto di uno per forza Ma devo rompere il cazzo questo qua Ti prego 20 di nuovo 20 di nuovo ancora Qua, craccato Così non mi spari più magari Ci ripensi due volte Guarda me Il mio box Morto Qua c'è uno, amore Con due, anzi Distrutto uno 27, 18 Sono due skin uguale 20 di nuovo Ok, 18 Altro team Box di vero, amore Sono la merda Metta, metta, metta Non sparare, non sparare Vai Distrutto l'ho fatto Volevi, volevi toccarla Pezzo di merda Sei sola? Sì, ma mentre ti curavi Ti volevo uccidere Posso curarmi un attimo? Sì, non so dove sia l'altro Sopra Vieni da me, vieni da me Se com'è Non andare sulla vita di No, sono boxato sopra Ok Distrutto, amore Distrutto È guai, ha scelto, amore È guai, proprio Bravissima Vedi Eh, quelli nord-est stanno ruotando L'hanno crackato Non c'è scelto 34 Arriva Se sono amore Se sono amore Sì, lo so, lo so Vai tranquilla, devi tranquilla Vai, vai, vai Ti lancio questo 34, 33 Vai, bravissima Bravissima, bravissima Devamone, devamone, amore Prendo like Mamma mia, mamma mia L'ho sentito Però non c'è scelto L'hai scelto Dove se scelto Non hai rotto il cazzo Di scelto, di scelto, di scelto È morto uno 40 white Impiazzato No, cado Un'altra è morta, un'altra è morta, amore E io anche, io anche L'ho hitato, è un sacco di volte Lo so, l'ho hitato anch'io Morto Poverino È full di splash qua Minchia, lo sape Gente, gente, gente Boxati Sì, full di splash, dove? Sotto Sotto? Sì Sì, io non penso sia Ma ce n'erano altre, se non erro Voglio vedere una cosa Siamo a quattro Ok, quindi siamo tutti team Tutti team fullati, amore Sì, sì, sì Quindi se quello davanti a noi è in team Vuol dire che lì ce ne saranno due Si presuppone A destra ce ne sono un fracco Bianco, amore Lei sarebbe lì con l'SMG? Vai, vai, vai Ci sono, ci sono Ci sto sfumando Poto cadere l'albero Dopo te l'hai ci fatto Lotto spider Tredici, caccato Di sotto Bianco Sì Devo uscire, devo uscire Dove uscire? Tredici blue? Tipo tredici? Cosa farei? Metterei sopra questi Ma siamo cili, siamo cili Ma siamo cili L'altro che l'altro Che la Che ci mettermi Mi arriva Mi arriva La knock, knock, knock Perfetto Però aspetta Il knock ma non la kill È lì Mi sa che il knock È bianco Bianco, amore Menti testa Porto Ok, siamo contro Il team da due e uno Voglio andare a ruotare Il ferro Lo prendo con spider E per solo Quasi caraccato Però Che può mi uscire Del duo Hanno preso posizione Amore, hanno preso posizione Attenta È nel bus Vado sopra di loro Amore, sali È arrivata la kill Siamo contro il team Lo so perché l'ho chiuso io In tempesta Per darti la kill Ok, posto Ok, basta Siamo in knock Amore, avete vinto L'altro è basta Cioè, fregatene Amore, l'hai fatto Certo Eh, amore, salvo la sera Cercato Certo, fatto 158 158 Cercato Vado, troppo forte Amore, siamo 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 delle demoni Cazzo Demoni Che demoni Ora stavo io con 15 Stavo Minchia Io l'altro 7 Ma io farò uno spawn Di youtube Anzi, c'ho youtube Ragazzi Sì, facciamolo Fassuratamente Sì, facciamolo Sì, facciamolo Sì, facciamolo Sì, facciamolo